Buongiorno a tutti, ben trovati, sono le 8 in punto, questa è Buongiorno Sicilia, il buongiorno da Roberta Lunghi, ma anche... Una buona giornata anche da Marco Carli, ciao Roberta. Allora, Marco è già pronto nella sua postazione, dalla quale ovviamente ci fornirà come sempre la sua dettagliatissima e completa rassegna stampa, ma prima Marco, noi l'abbiamo già superato da un po', no? Questo gradino, oggi è il primo giorno degli esami di maturità e l'orario è quello, ancora le buste non sono state aperte, sentiamo il climax di quello che poi è un'attesa importante e lo facciamo nel nostro collegamento con Edoardo Sergi da un istituto, da un liceo scientifico catanese. Edoardo, a te la linea, che aria si respira da quelle parti? Ciao Roberta, buongiorno, sì, siamo al liceo Galileo Galilei, lo scientifico, oggi si parte, hai detto benissimo tu, si parte con la prova di italiano, la prima prova, insomma ci sono tantissimi cambiamenti quest'anno in questo esame di maturità che ritorna a chiamarsi esame di maturità un po' come una volta, sono 527.000 gli studenti che saranno impegnati quest'anno appunto all'esame di maturità, un più 0,6% rispetto allo scorso anno e si parte come al solito con le tre tipologie di testo, 7 le tracce da poter scegliere, c'è la tipologia A che è la più famosa, che è quella dell'analisi e interpretazione di un testo letterario, la traccia B con il testo argomentativo e poi la traccia C per chi magari è più in difficoltà, che è il tema di attualità, è proprio quella scelta un po' più dagli studenti perché consente la maggiore libertà espressiva. Alle 8:30 arriverà il plico con le tracce che in questo momento conoscono pochissime persone, solo il ministro e una sua consulente, e noi poi appunto alle 8:30 andremo a capire quali sono le tracce. Ora io intanto ti ritornerei la linea, poi andiamo a sentire anche qualche studente qual è un po' l'atmosfera in questo momento, perché sono carichi, sono felici e insomma è un'emozione anche per noi poter raccontare questo primo giorno che è così bello e così importante, perché insomma segna un po' quello che è il loro percorso futuro, perché oggi si finisce con la scuola, domani poi si partirà con l'esame di matematica, ma poi appunto con l'orale che cambierà e andremo un po' a spiegare anche quale sarà l'orale di quest'anno nel corso dei nostri collegamenti. E poi arriverà il percorso da grandi, probabilmente con l'università o con il lavoro. A te Robby. Sì, grazie Edoardo, naturalmente insomma sta in campana, no? Diciamo così, perché ovviamente il nostro tempo è quello che è e rischiamo di non sentire le opinioni dei ragazzi, così come anche delle tracce, quindi loro stanno cominciando ad entrare, fra poco torneremo con Edoardo Sergi. Adesso Marco invece andiamo con quella che è l'informazione che noi nei nostri telegiornali vi abbiamo appunto fatto arrivare, a cominciare dall'ennesima intimidazione con bottiglia incendiaria e richiesta di denaro, di estorsione a Palermo. Sentiamo. Nonostante gli 8 fermi eseguiti giovedì scorso e la visita a Palermo del ministro dell'Interno Matteo Piantedosi, non si fermano le intimidazioni nella zona di San Lorenzo e Tommaso Natale. Questa volta nel mirino è finito il noto Bar Cherie, situato allo Zen, in via Ignazio Mormino, di fronte al velodromo. Nella notte ignoti hanno lasciato davanti all'ingresso dell'attività alcune bottigliette contenenti benzina e un messaggio con la scritta 5.000 euro. Inoltre sarebbe stato fatto esplodere un petardo che ha danneggiato una delle vetrate del locale. Quello avvenuto nelle ultime ore è solo l'ultimo di una serie di episodi che stanno interessando l'area di San Lorenzo, Tommaso Natale e dello Zen, ma anche i comuni di Isola delle Femmine, Capaci e Carini. Proprio giovedì scorso era stato colpito il deposito di Sicily by Car, dove un incendio doloso ha distrutto 11 mezzi. Si tratta del terzo attentato in 3 mesi ai danni dell'imprenditore Tommaso Dragotto, al quale è stata nel frattempo assegnata la scorta. È davvero una scia inarrestabile, Marco, è vero? Non per niente, Roberta, come sappiamo c'è stata anche la visita di Piantedosi lunedì a Palermo, con tutte le ripercussioni ovviamente soprattutto sul mondo dei commercianti che in parte si sono detti, l'abbiamo sentito anche nei nostri servizi, insoddisfatti. Ma intanto andiamo a vedere quelli che sono i titoli sui quotidiani. Partiamo dal Giornale di Sicilia, perché il titolo principale è questo: il racket che alza il tiro, colpito il bar allo Zen, danneggiato dai petardi Cherie, all'interno una bottiglietta con la benzina e la richiesta estorsiva, con tutti i dettagli che abbiamo sentito anche nel servizio di Marco Gullà e con appunto l'apertura del Giornale di Sicilia, ovviamente il giornale storico di Palermo. Se andiamo su Repubblica Palermo invece troviamo quelli che sono i risvolti legati all'attività criminale
che porta a tutto questo. E allora il titolo è questo: i mafiosi si incontrano in chiesa, asse fra Portanuova e San Lorenzo. Danni ad un bar dello Zen, l'abbiamo sentito, con una bottiglia piena di petardi, dietro la banda del racket e gli affari di Cosa Nostra. Ma se andiamo a leggere proprio all'interno del pezzo, troviamo questa parte, soprattutto l'asse criminale che si sta consolidando sempre di più fra il mandamento di Portanuova e quelli di San Lorenzo e Resuttana. Lo racconta l'ultima indagine del nucleo speciale di polizia valutaria di Palermo, coordinata appunto dalla DDA, per cui si va un po' dentro a quella che è la notizia delle continue intimidazioni e continue violenze che arrivano in quella zona di Palermo. A te, Roberto. Allora, grazie. Il nostro è un ping pong, ve lo preannuncio, e sarà un ping pong. È volato via l'ospite di Edoardo Sergi, ma troviamo certamente, Edoardo, ti ridò la linea, troviamo qualche ragazzo che ha voglia di esprimere un po' le sue sensazioni, ma soprattutto le sue aspettative sul titolo. A te. Esatto, perché insomma stanno chiamando i ragazzi, quindi siamo veloci. Ragazzi, in cosa vi siete preparati? Qual è il vostro tototracce di oggi? Tipologia B, però veramente poco. Ho fatto poco e niente. Tu invece? Io ho preparato qualcosa su Grazia Deledda che avevo visto sui social, che potesse essere tra le... Appunto, però un po' a copiare, un po'. No, noi non copiamo. Questa classe no. Si vede che stanno dicendo una falsità. Però ieri che avete fatto in questa notte prima degli esami? Vi avete festeggiato una cosa un po' più... Sono qua fuori la scuola come tutti, è stata una bella serata. Vabbè, dobbiamo andare. Li stanno chiamando, va bene, in bocca al lupo ai ragazzi, perché in questo momento, Roberta, stanno partendo le convocazioni, poi noi entreremo dentro a capire anche un po' qual è l'aria che tira, perché poi c'è una cosa simpatica, che ci sono i ragazzi che vengono messi dentro le classi che copiano poco, quelli nei corridoi invece copiano un po' di più, noi andremo un po' a spulciare, però insomma senza disturbare troppo. Ma Edoardo, non copia nessuno, non può copiare nessuno, diciamo le cose come stanno, niente cellulari, niente carte, cartine, cartuzze, niente, quindi non copia nessuno, però noi andiamo a curiosare lo stesso più tardi, No, grazie. vabbè, ovviamente non copia nessuno. Non copia nessuno. Allora, noi andiamo avanti con le notizie, un altro argomento viene fuori dal prossimo servizio, ovvero si parla di truffa sul super bonus e di un nuovo sequestro da bene 700.000 euro nei confronti di quello che è stato considerato l'imprenditore anti-racket per eccellenza, Giuseppe Piraino. Sentite. Nuovo sequestro da circa 700.000 euro per Giuseppe Piraino, l'imprenditore palermitano e la società di cui era rappresentante legale lo scorso ottobre erano stati destinatari di un decreto di sequestro preventivo emesso dal GIP presso il Tribunale di Palermo su richiesta della Procura della Repubblica per un importo complessivo di oltre 3,5 milioni di euro per i reati di truffa aggravata per il conseguimento di erogazioni pubbliche e indebita compensazione dei crediti inesistenti sul superbonus. L'inchiesta è nata dalla denuncia di una donna palermitana. La donna ha raccontato che la società che si era aggiudicata i lavori di rifacimento della facciata del suo palazzo non aveva mai portato a termine le opere. La ditta, che fa capo a Piraino, la Mosina Costruzioni, si sarebbe limitata a montare i ponteggi e poco altro. Piraino dunque non avrebbe mai maturato il credito d'imposta a seguito della cessione da parte del condominio e inoltre avrebbe trasferito parte dei soldi nei conti della moglie. L'imprenditore però ai nostri microfoni replica così: nessuno ha nascosto fondi, nessuno ha nascosto conti correnti, nessuno, secondo la mia opinione, ha commesso delle distrazioni fatte per rubare soldi. Questo sia ben chiaro sia alla polizia giudiziaria sia anche a chi sta facendo le indagini. Stiamo facendo opposizione, abbiamo messo a disposizione della polizia giudiziaria fin da subito tutti i miei documenti, tutti i miei fondi, tutte le mie proprietà a disposizione. Se avessi voluto distrarre fondi sicuramente non li andavo a mettere su un conto corrente legato a un mio parente così vicino e sicuramente non avrei fatto qualcosa di così clamoroso. Giuseppe Piraino, imprenditore divenuto simbolo della città che si ribella al racket, ha anche fatto arrestare alcuni mafiosi riprendendo con una telecamera nascosta la richiesta di pizzo. Nell'ultimo blitz antimafia, invece, che ha portato all'arresto di Galatolo e altri boss dell'Arenella e Acquasanta, è emerso che molti imprenditori cercavano proprio Cosa Nostra per fare affari e avere protezione.
Insomma, è un po' come dire, no? Quasi un paradosso. Ogni volta che parliamo di questa cosa ci ritroviamo a farlo sulla vicenda di Piraino. È una notizia, la notizia di tutto quello che stiamo vivendo in questo periodo e che abbiamo anticipato con il pezzo di apertura anche di questa trasmissione. Andiamo nel merito all'interno dei quotidiani, qua siamo sulla Sicilia, con questo articolo sulla truffa, appunto, sequestro da 700.000 euro a Piraino, l'imprenditore antimafia che denunciò il Pizzo. Già nell'ottobre scorso, come abbiamo sentito, era stato al centro di un sequestro da 3,5 milioni da parte della Guardia di Finanza. Nel 2018 l'imprenditore filmò di nascosto alcuni estorsori di Borgovecchio. Nessuno ha nascosto fondi. Lo stesso Piraino commenta così: nuovi provvedimenti della Guardia di Finanza, stiamo facendo opposizione. L'imprenditore poi continua: se avessi voluto distrarre fondi sicuramente non li andava a mettere su un conto corrente, come abbiamo sentito anche nel nostro servizio, legato a un mio parente così vicino a te. Adesso andiamo a Palermo, perché il comune di Palermo ha deciso di aderire alla rottamazione quinquies. Questo significherà per i contribuenti, per i cittadini gravati da cartelle esattoriali, la possibilità ovviamente di non pagare per intero l'importo richiesto nella cartella, quindi sgravato di oneri e quanto altro. Ma lo sentiamo meglio nel servizio. I palermitani potranno rottamare anche le cartelle relative a tasse e tributi locali e, quando ricorrono le condizioni di legge, anche le multe. Il Consiglio Comunale di Palermo ha infatti approvato la delibera che consentirà al Comune di aderire alla rottamazione quinquies. Questa misura offrirà ai cittadini e alle imprese la possibilità di regolarizzare la propria posizione debitoria nei confronti dell'amministrazione attraverso condizioni agevolate, come previsto dalla normativa nazionale vigente. Toccherà adesso agli uffici avviare le procedure su disposizione della Giunta, che subito dopo emanerà il regolamento comunale e i tempi di attuazione. Si tratta di una opportunità per i palermitani, che potranno regolarizzare appunto la posizione, ma anche per l'amministrazione comunale, che potrà fare cassa, cosa particolarmente importante per un comune sottoposto a piano di rientro. Pioggia di commenti positivi alla scelta, ma intanto l'assessore al bilancio del comune, Brigida Laimo, annuncia che il Consiglio Comunale sbarcherà presto anche un altro provvedimento che introduce la definizione agevolata anche sulle tasse locali. Di fatto nascerà così il dialogo diretto fra cittadino e amministrazione, che avvisa e tenta di risolvere il contenzioso prima che la tassa dimenticata o evasa diventi una cartella esattoriale. E allora questa è certamente una notizia interessante per i cittadini palermitani, Marco. Ed è un tema che ritorna per molte città, a cui Palermo sta cercando di dare una soluzione che possa portare a meno spese per i cittadini e a più guadagno per il comune. Se noi andiamo sulla pagina di Repubblica Palermo, troviamo proprio questa notizia con questo titolo: pace fiscale a Palermo, il comune va a caccia di un tesoretto da 6 miliardi, non poco. Il Consiglio Comunale aderisce alla rottamazione delle cartelle esattoriali, anche se l'opposizione poi denuncia in aula la maggioranza era assente. L'assessora Alaimo annuncia che presto sarà varato proprio questo regolamento per le procedure di messa in regola senza interessi per tasse e multe non pagate. Si legge anche appunto la dichiarazione dell'assessora al bilancio Brigida Laimo su questo regolamento, e poi a tutti i tributi comunali, è relativo a tutti i tributi comunali fino a dicembre 2025. Vogliamo rafforzare il rapporto di fiducia tra cittadini e amministrazione, promuovendo una vera e propria, così appunto viene chiamata anche nel titolo, l'abbiamo visto, pace fiscale. A te. Allora, intanto vorrei chiedere alla mia regia di far vedere le immagini di quello che sta accadendo nei corridoi del liceo scientifico Galileo Galilei. In questo momento i ragazzi sono posizionati con tanto di ventaglio. C'è caldo, Marco, nei corridoi non c'è modo di respirare. Quindi, ce lo ricordiamo tutti, no? Li ricordiamo assolutamente tutti. Fra poco ci ricollegheremo con Edoardo Sergi, ma adesso, Marco, io approfitto del fatto che tu sia qui perché dobbiamo assolutamente parlare di questo nodo allenatore per il Catania. Intanto nel tuo servizio, eccolo.
Il nodo allenatore è il tema in casa Catania. I tempi con Caserta sono diventati lunghi e quindi il candidato numero 1 fino a qualche tempo fa è sceso nelle gerarchie. L'accordo economico, inteso nella sua modalità fra fisso e variabile e nelle possibilità di separare le strade in futuro, è difficile da trovare. Difficile per non dire impossibile al momento, poi le strade del calcio restano infinite. A proposito di Caserta, a Empoli stanno valutando se tenerlo, ma intanto incontrano altri allenatori, fra cui quello che adesso è indicato come il favorito per la panchina del Catania, cioè De Giorgio, che porterebbe un calcio diverso, più propositivo e offensivo e con scelte tecniche, appunto tattiche, da condividere in toto con la società. A Catania ritroverebbe Varrà. Nel frattempo ha visto l'Empoli, come detto, e con il passaggio alla Juve Stabia di De Vito, anche lui ex Potenza come responsabile dell'area tecnica, c'è chi pensa che quello di De Giorgio potrebbe essere un nome per la panchina dei campani. Sarebbe in caso Serie B, ma a Catania il tecnico che ha vinto la Coppa Italia di Serie C a Potenza, società con cui si svincolerà dall'accordo che lo lega fino al 2027, i lucani stanno virando su Tisci, si ritroverebbe ad allenare nella categoria e nel girone che conosce, con un evidente upgrade per una piazza che tanti allenatori considerano da Serie A. I matrimoni si fanno in due, dunque passi ponderati e condivisione delle strategie. Diana e eventualmente Troisi o Turati restano fra le alternative. Da questa scelta, abbinata a quella già fatta con Varrà, dipende il futuro e il Catania sa di non poter sbagliare. Allora, per la necessità di non sbagliare bisogna fare il passo giusto, Sì. no Marco? Ma È sempre quando arriverà così. questo passo, tu che naturalmente conosci bene la Il punto è situazione? proprio questo, il punto è proprio questo che richiama anche la curiosità, l'aspettativa e anche un po' le turbolenze dei tifosi del Catania che arrivano da una stagione, Roberta, chiaramente in cui non è stato centrato il risultato Certo. che si voleva, cioè la conquista della Serie B, è arrivato un pesante 4-0 contro l'Ascoli a fine stagione, poi un piccolo rimedio nella partita di ritorno, ma soprattutto non è arrivato il risultato, è quello che i tifosi volevano, è un finale di stagione che ha lasciato più ombre che luci. Ecco perché adesso si chiede alla dirigenza di intervenire, lo diciamo nel servizio, no? L'importante è fare la scelta giusta, perché tante volte questa società ha fatto delle scelte poi magari sconfessate dalle scelte successive. Nel caso fosse De Giorgio bisognerebbe ovviamente sostenerlo in tutti i modi, un allenatore giovane che ha bisogno del sostegno della società sia per quanto riguarda le scelte sia per quanto riguarda il futuro. Ma guardate, io vi faccio vedere a proposito di questa notizia quello che leggiamo sul nostro sito siciliaweb.it, che un po' ricalca anche quello che avete sentito nel servizio. Catania, Caserta, Empoli, un triangolo sulla mappa rossa-azzurra, il futuro della panchina etnea passa attraverso un perfetto incasso a 3 con un grande favorito che appunto è De Giorgio. Sentiamo all'interno dell'articolo, si parla appunto dell'Empoli che da un lato ha ancora Caserta e potrebbe affidare la panchina a lui, dall'altro sonda proprio De Giorgio che è il candidato numero 1, come avete sentito nel servizio, per la panchina del Catania. La sensazione è, c'è dentro anche la Juve Stabia, abbiamo detto noi, la sensazione è che i tasselli che completeranno le panchine di Serie B potranno portare poi a completare anche le panchine di Serie C, cioè quella del Catania, con De Giorgio appunto che è il candidato numero 1. Vi faccio vedere anche, cambiamo completamente argomento, la home page del nostro sito con i vari titoli. Scontro treno furgone nel Nisseno con una donna grave, una 63enne, superato il passaggio a livello mentre in arrivo il convoglio diretta a Catania, ferite lievi per gli altri 26 passeggeri. Ovviamente sul nostro sito possibilità di scaricare anche ovviamente l'app Sicilia Web sui vostri dispositivi, si rovescia la tazza di caffè con un neonato ossionato e altre notizie chiaramente sia dal catanese con i nostri servizi del TG in evidenza, sia tutte le notizie che arrivano dalla Sicilia e come abbiamo visto anche dal mondo dello sport. Ritorniamo adesso invece ai quotidiani, perché vi faccio vedere i titoli che non abbiamo visto dei vari quotidiani regionali, partendo dalla Gazzetta del Sud. Ne parleremo tanto, Roberta, fra poco nella rassegna stampa dei nazionali e degli internazionali. È arrivato l'accordo, anche la firma, i 14 punti dell'accordo con l'Unione Europea che avvia contatti con la Russia. Stiamo parlando ovviamente della pace
speriamo che sia così, fra Stati Uniti e Iran. Questa è l'apertura della Gazzetta del Sud. L'apertura del Giornale di Sicilia, l'abbiamo vista, era sul racket. Sulla Sicilia ancora, in questo caso, la pace fra Trump e l'Unione Europea, perché chiaramente tutto è stato sancito durante il G7 di Evian in Francia, alla presenza di tutti i leader europei che hanno riannodato un po' i fili del discorso con Trump. L'ha fatto Giorgia Meloni, ma l'hanno fatto un po' tutti, questa alleanza occidentale, se così possiamo chiamarla. Ritornando alla Sicilia, l'altro titolo che troviamo è quello accompagnato dalla foto legato alla dispersione idrica in Sicilia, i buchi nell'acqua, la mala burocrazia, sprechi e ritardi. Agrigento capitale del disastro, a Siracusa soffre anche Ortigia. Guardate la pagina interna della Sicilia, dove troviamo appunto nell'isola della Sete Agrigento ancora capitale, un'altra estate di crisi. Schifani aveva annunciato di aver abolito la siccità, ma non è così. In città e nella provincia pesa lo scontro istituzionale fra Siciliacque e AICA, fra debiti di servizi e zone grigie, la guerra contro i rifornitori fai da te. Poi ci sono tutte le notizie che arrivano sia dalla zona della Valle dei Templi, siamo sempre ovviamente nell'Agrigentino, sia da Siracusa con la rete fatiscente e il freno sull'Ate. Ortigia appunto soffre pure il turismo, questo leggiamo sulle pagine della Sicilia di oggi. Vi faccio vedere anche invece la prima pagina di Repubblica Palermo, che un po' ci fa tornare, Roberta, al tema di questo Buongiorno Sicilia, cioè l'esame di maturità, perché è l'apertura di Repubblica Palermo, maturità fra ansie e speranze, agli esami 42.000 siciliani, oggi prova scritta di italiano, abbiamo sentito, nell'isola i non ammessi più della media, aumentano gli esterni alla vigilia dei riti collettivi e toto tema, con il pensiero a un futuro per molti lontano da casa. Tanto è vero che si discute come sempre su quello che sarà il futuro, no? E allora si parla di mantenere in Sicilia i cervelli siciliani. Si chiama il patto per la restanza dei giovani imprenditori, subito credito e infrastrutture. Stiamo parlando ovviamente di un livello più alto, finita l'università, difficile trovare investitori, dice un esponente di un'azienda che trasforma gli scarti del pistacchio in cosmetici, proprio la guerra di chi vuole restare qui in Sicilia per fare impresa. A te, Roberta. Allora, Marco ha proprio parlato degli esami di maturità, sentivo che dicevi proprio che molti non sono stati ammessi, più diciamo di quanto accaduto l'anno passato. Noi andiamo di nuovo con le immagini, vediamo un po' un attimo di, eccoci qua, andiamo con le immagini al Liceo Scientifico Galileo Galilei di Catania, dove c'è il nostro Edoardo Sergi. Edoardo, abbiamo visto insomma quella serie di, una scatola dove presumo ci fossero tutti i telefonini o qualcosa del genere. Ricordiamo ovviamente che non è possibile portare con sé dispositivi per potersi collegare a internet di qualsiasi natura, gli smartwatch o quanto altro. Esatto Roberto, hai detto bene tu. Ovviamente i ragazzi si stanno preparando. Io ti faccio vedere che da questa porta qui, anzi da questa stanza qui, a brevissimo, mancano pochissimi minuti, veramente 2-3 minuti, uscirà il plico con le possibili tracce. Allora noi abbiamo anche provato a ipotizzare quelle potrebbero essere un po' le tracce di quest'anno, perché ricorrono varie cose. D'Annunzio ad esempio non esce da tantissimo tempo e magari sarà l'anno buono della maturità, ogni anno torna insomma presente come Tototracce, però poi non esce mai. Siamo anche agli 80 anni della nostra Repubblica, c'è anche l'anniversario dell'istituzione dell'Assemblea Costituente, l'introduzione del suffragio universale. Tra le possibili ipotesi sulla terza traccia si parla anche di intelligenza artificiale, perché ricordiamo l'intelligenza artificiale poi è un po' il tema dell'anno. Dall'anno scorso i ragazzi fanno gli esami o comunque fanno parte del loro percorso scolastico di intelligenza artificiale, quest'anno ancora di più. Poi c'è anche l'etica digitale, c'è stata anche un'enciclica del Papa quest'anno, la crisi climatica, mentre fra i papabili autori c'è Svevo che è assente dal 2009, Sabba che manca dal 2000, Calvino che è uscito l'ultima volta nel 2015, Leopardi che è uscito l'ultima volta nel 2017 e non è mai stato proposto nella tipologia A. Fra i più gettonati
campionati, ci sono Verga, Pascoli e il Vate d'Annunzio che sono usciti nel 2022, mentre appunto il Vate non è mai stato scelto in questo secolo, l'ultima volta penso è stato nel 99. Per Pirandello invece, e poi vediamo se usciranno le tracce così diremo quali sono anche i 90 anni dalla morte e dal centenario di Uno e Nessuno e 100.000, ma è anche vero che Pirandello è uscito 2 anni fa, stesso discorso vale per Ungaretti. Insomma, abbiamo parlato anche di Grazia Deledda, prima un ragazzo appunto ha detto che secondo lui potrebbe essere fra le prove, fra le tracce, e in questo momento noi stiamo vedendo un preparativo, i preparativi dei ragazzi. Ti dico anche che la temperatura non è insomma troppo calda perché ci sono dei ventilatori, ma insomma si sta bene almeno al primo piano del plesso vecchio del liceo Galileo, e i ragazzi si stanno proprio preparando proprio in questo momento ad aspettare le tracce che usciranno a brevissimo da qua. Allora io ti restituisco linea perché fra poco da questa stanza sapremo quali sono le tracce di quest'anno. Anzi, guardate, sta succedendo proprio che i ragazzi che sono i rappresentanti delle classi stanno andando a mettere la firma perché poi a brevissimo uscirà il plico. Quindi ti restituisco le linee, ma a breve grazie Edoardo. Naturalmente ringraziamo il dirigente scolastico, ovviamente il preside del liceo scientifico Galileo Galilei, no? Che insomma ci permette di curiosare in questi momenti davvero importanti. Poi naturalmente fra poco andremo via e cercheremo, Edoardo, di sondare all'esterno, no? Perché all'esterno potresti trovare magari qualche genitore, potremmo commentare insieme anche i temi che fra poco conosceremo. Ovviamente tu chiedici la linea, il nostro Marco Carri è pronto eventualmente a staccare in qualsiasi momento, però gliela restituisco la linea per la rassegna. A te Marco. Praticamente concluso, Roberta, per quanto riguarda la rassegna dei quotidiani regionali. Ti faccio vedere solo un tema legato allo stadio del Palermo, ma che è lo stadio di Palermo e che dunque potrebbe essere uno degli stadi utilizzati dall'Italia per il campionato europeo del 2032. Terzo anello ci risiamo, per il nuovo Barbera ci vuole la sanatoria. La CTS regionale chiede l'intervento della soprintendenza, si complica il nodo parcheggi e la società dovrà rifare il piano dei trasporti. 2 immagini del nuovo prospetto che corredano il progetto del Palermo per il Barbera, candidato appunto a ospitare gli europei di calcio del 2032, ma con questi lavori da eseguire. A te Roberta. Allora, adesso Marco, visto che insomma hai finito questa prima parte di rassegna stampa, noi andiamo a curiosare altrove, no? Dopo il liceo andiamo a curiosare in alcune strade, in alcune arterie cittadine di Catania per monitorare un attimo la situazione del traffico. L'ex Tondogeni vediamo parzialmente, ovviamente grazie anche alla presenza di un po' di alberi verdi, però insomma le auto ci sono. Oggi poi tra l'altro oggettivamente è giornata in cui tanti si saranno riversati nuovamente per le strade. La giornata degli esami di maturità tutto sommato comporta anche un altro movimento delle auto. Ci spostiamo e da questa immagine andiamo sul via Vincenzo Giuffrida. Vedete insomma l'arteria cittadina di ingresso e uscita dalla città. Certamente le auto sono tante, il flusso è piuttosto corposo. Al momento in cui è scattato ovviamente il verde, vedete bene che le auto ci sono e come. E poi ecco qua il viale Odorico da Pordenone verso Mister Bianco, ma anche verso direzione Ognina. Il flusso è piuttosto come dire fluido, non ci sono code, rallentamenti, insomma vediamo che la situazione è piuttosto tranquilla. Dove ci portate adesso? Ci portate a vedere l'Etna, che ha dato qualche cenno in questi giorni, un lievissimo fumo, no? Vediamo dal cratere, dalla vetta del vulcano, e come sempre poi andiamo anche a mostrarvi un'altra cartolina, che è la cartolina da Taormina. Eccolo qua, sembra sempre uguale, non è così Marco, perché diciamo non c'è un sole pazzesco, no? In questa giornata. Proprio una cartolina, no? È proprio una cartolina, ma vi assicuriamo sono le nostre telecamere. Allora, adesso noi ci fermiamo, c'è una pausa, prendiamo fiato, soprattutto prenda fiato Carli, che deve rientrare con un corposo momento dedicato alla rassegna stampa nazionale e internazionale, e quindi insomma ci vediamo tra un attimo.
Siamo tornati in studio, buongiorno Sicilia, subito a Marco Carli per il proseguo della rassegna stampa. E andiamo a parlare, Roberta, della rassegna stampa, come dicevi tu, nazionale e internazionale. Lo facciamo innanzitutto con i siti per le ultime notizie, perché la notizia della firma per via elettronica di questa pace in 14 punti fra Stati Uniti e Iran è arrivata nella tarda serata di ieri, per cui sui quotidiani troviamo tutto ciò che riguarda appunto questi 14 punti, il fatto che certamente si firmerà anche in una manifestazione ufficiale che sarà in Svizzera, però è stata posta questa firma. E allora andiamo sull'ANSA, sul sito dell'ANSA, in cui troviamo appunto le parole di Trump, che dice: ho firmato l'accordo con l'Iran, il Pakistan ospiterà la cerimonia ufficiale in Svizzera. Il premier pakistano entrerà in vigore con effetto immediato e come primo passo la Repubblica Islamica dell'Iran riaprirà immediatamente lo stretto di Hormuz e gli Stati Uniti d'America revocheranno subito il blocco navale. Sappiamo che per arrivare a quella che è la situazione diciamo di partenza nello stretto di Hormuz bisognerà aspettare con ogni probabilità almeno un mese, ma chiaramente queste sono trattative importanti, è una firma importantissima che ha tanti risvolti, perché in molti si domandano chi ha veramente vinto in questa guerra. Andremo a parlare anche di questo. Sull'ANSA c'è anche appunto il riferimento al giorno degli esami di maturità. Nel frattempo guardo Roberta per capire se c'è la necessità di intervenire, ma è il giorno degli esami di maturità per oltre in Italia sono 527.000 gli studenti che andranno appunto all'esame di maturità. Andiamo adesso, ritorniamo sulle prime pagine, perché sul Corriere della Sera troviamo appunto i 14 punti dell'accordo. Firmata l'intesa digitale, Trump avverte rispettino gli impegni o bombardo, per cui non si ferma Trump. Intanto Hormuz, uranio e soldi, chi esce vincitore. Ed ecco qui il tema, perché in molti hanno definito gli Stati Uniti sconfitti da questo accordo, anche perché nell'accordo c'è una somma molto importante di 300 miliardi di euro, 300 miliardi di dollari, che andrà all'Iran per rifinanziare tutto ciò che è stato distrutto durante questa guerra. Sempre sul Corriere della Sera c'è un borsino, se così possiamo chiamarlo, su chi vince e chi perde, no? Secondo l'accordo. E guardate, in tanti punti troviamo la bandiera dell'Iran, che riconoscete, quella bianco, rosso e verde, con ovviamente disposizione dei colori per senso orizzontale rispetto alla nostra bandiera italiana. Esaudita la richiesta di Teheran, la tregua è estesa anche al Libano, in questo caso è l'Iran che ha la meglio. Riapre Hormuz, conviene a tutti, ma è sempre l'Iran che mantiene il controllo. Guardate queste frecce che vanno tutte verso la bandiera iraniana, mentre quella statunitense è legata soprattutto al nucleare e all'uranio, rinviati alla fase 2. L'ha detto anche Trump, non ci sarà la possibilità di trovare un accordo definitivo in questi giorni, ma in questo caso sarebbero gli Stati Uniti ad avere la meglio. Così come per quanto riguarda gli Stati Uniti è certamente meglio per Trump arrivare alla pace in questo momento, lo diciamo spesso, c'è il midterm, cioè la metà del mandato di Trump, che è un tema fondamentale per la politica interna degli Stati Uniti, e chiaramente questa pace può far bene sotto questo punto di vista. Ma qui la freccia torna tutto di nuovo sull'Iran. Petrolio e sanzioni, il regime incassa una via d'uscita dalla grande crisi, e poi stop all'assedio finanziario, l'Iran recupera i fondi congelati. Ecco un po' quella che è il tema di questo momento legato alla guerra, che non è più guerra, almeno in questi giorni, fra Stati Uniti e Iran. Tanto è vero che alcuni quotidiani, come vediamo il Manifesto, titolano in questo modo, con il voto di Trump un po' affranto, e questo titolo vinto: via il blocco degli Stati Uniti, lo stretto di Hormuz si riapre e resta sotto il controllo iraniano, fondo di 300 miliardi, come vi dicevamo, per la ricostruzione dell'Iran, che può riprendere a esportare petrolio, cancellate tutte le sanzioni sull'uranio per scopi bellici, rinvio ai negoziati. Ecco il memorandum pronto per la firma, che già è stata messa. La guerra di Trump è stata una disfatta, secondo il
il manifesto, mentre c'è anche un risvolto per ciò che riguarda le nostre tasche. Lo fa La Stampa, che dice: concluso il G7 di Evian, Trump ha parlato con Putin, anche questa della trattativa per la Russia e l'Ucraina è un tema decisivo. La pace non ridurrà le bollette. Parla il commissario dell'Unione Europea all'energia Jorgensen, prezzo del gas alto per anni, ora un piano per l'elettrificazione, per cui non ci illudiamo più di tanto sui costi di gas e benzina con la riapertura dello stretto di Hormuz. C'è anche un'altra notizia che tiene banco sui quotidiani italiani in edicola oggi, vale a dire quello che è stato deciso da parte dell'Unione Europea per i migranti. Vedrete che il tema, come spesso è lo stesso, a noi piace farlo, il tema lo stesso come viene letto dai vari giornali in modi completamente diversi. Ad esempio, sul Libero il titolo di apertura è questo: l'Italia vince sui migranti, l'Europa remigra. Si parla ovviamente del regolamento per i rimpatri o remigrazione. L'Europa remigra, la sinistra, espulsioni veloci e freno ai ricorsi, ecco come saranno le nuove norme. Meloni che dice finalmente ci danno ragione, mentre Salis e compagni parlano di fascisti. Sul Giornale questo è il titolo, vedete che in molti aprono proprio con questa notizia: porte chiuse ai migranti, svolte in Europa, Bruxelles approva il giro di vita, espulsioni più facili, hub terzi sul modello Albania, quello che ha fatto tanto discutere in Italia, è la vittoria della politica italiana, dice Meloni. Ma guardate cosa troviamo invece sull'Unità, perché la notizia è quella: l'Europa vota la remigrazione, i popolari sconfessano il Papa e vanno con i nazisti, questo è il titolo dell'Unità, espulsioni e detenzioni, il sì del Parlamento dell'Unione Europea. Stessa notizia, diversi modi di leggerla. Guardiamo adesso l'Avvenire, terzo tipologia di lettura della notizia. Chiaramente stiamo parlando di un quotidiano di ispirazione cattolica. Misure senza dignità. Il Parlamento europeo approva il regolamento rimpatri per i migranti, presto sarà in vigore la preoccupazione dei vescovi, diritti a rischio, sicurezza e solidarietà devono stare insieme, questo è il tema che troviamo. Facciamo un piccolo excursus ancora sulla politica italiana prima di restituirti la linea, Roberta, legato a da una parte il campo largo, cioè la situazione nel centro-sinistra, e dall'altro ciò che sta succedendo nel centrodestra. Andiamo sulla notizia che parla dell'incognita Renzi nel campo largo. I leader ci vanno cauti ma non chiudono. Dopo il sondaggio di Lab 21 per la notizia, con gli elettori che bocciano Italia Viva nel campo largo, i leader di PD, Movimento 5 Stelle e AVS optano per la cautela, selfie senza Renzi, ma non chiudono a Matteo, questo che diventa un tema per quanto riguarda il campo largo e il centrosinistra. Mentre invece sul Riformista si parla dell'altro tema che è legato invece al centrodestra. Ieri ne ha parlato anche Giorgia Meloni in appendice a quello che è successo ad Evian, la retromarcia su Roma, effetto Vannacci, terremota l'ingegneria elettorale, per cui ci sono questo movimento futuro nazionale che in un certo qual modo, anche Meloni ha detto ieri, potrebbe essere funzionale, questo è il termine che ha usato, alla sinistra piuttosto che alla destra. Ne parla anche il Financial Times di questa notizia oggi sulla prima pagina. A te, Roberta. Allora Marco, arriva la spicciolata, no? Qualche notizia sulle tracce, i plichi sono stati aperti nei vari istituti in Italia. Adesso io vedo ancora collegato il nostro liceo scientifico Galileo Galilei, ma vi leggo una notizia d'agenzia. Un brano tratto dal libro di Mario Calabresi, Alzarsi all'alba, è tra le tracce proposte proprio alla prima prova scritta degli esami di maturità. Al Galilei però vediamo moltissimi studenti in piedi, cioè non so adesso se il nostro Edoardo Sergi è collegato, ci sente e ci può spiegare un attimo cosa accade, anche perché appunto non li vediamo seduti, magari ancora le tracce
tracce non sono state rese note e aperte, però insomma cominciano a essere battute le agenzie, dunque nel paese si conosce già qualcosa di quello che sono le 7 tracce proposte. Non sentiamo Edoardo e allora a questo punto torneremo sul discorso. Lo abbiamo? Ce l'abbiamo? No, ragazzi, mi sentite? Ok. Eccolo. Sì. Allora, Edoardo, quindi abbiamo già una prima allora, indicazione. Roberta, ti volevo dire... Esatto. Abbiamo una prima indicazione, ma c'è un attimo di ritardo, quindi ancora i ragazzi in verità non sanno quali sono le tracce. Ti dico anche che fra le indiscrezioni, oltre a quello che hai detto di Mario Calabresi, c'è anche Cesare Pavese con il componimento Passerò per Piazza di Spagna. Ancora qua i ragazzi stanno firmando con i presidenti di commissione, però c'è un attimo di ritardo, questo lo possiamo dire. Bene, allora manteniamo il nostro, come dire, il nostro riservo, tra virgolette, perché ovviamente ufficialmente non è ancora avvenuta l'apertura del plico, ma ovviamente avverrà tra pochi istanti. Quindi io direi di lasciare serenamente lo svolgimento di queste operazioni al liceo Galilei e poi noi ci risentiamo per un commento generale sulle tracce che via via ovviamente si conosceranno con maggiore certezza. Va bene Edoardo? Rimaniamo in questo modo per quanto riguarda i nostri collegamenti, lasciamo tranquillamente lo svolgimento di questa operazione. Marco, tu hai qualcosa da aggiungere per la rassegna oppure ci fermiamo qui? Ti faccio vedere semplicemente ancora il sito dell'ANSA nazionale, come ci diceva giustamente Edoardo, ancora stiamo attendendo quelle che sono le tracce, si fa ancora il tema sui numeri e chiaramente le 3 tipologie diverse, le 2 analisi del testo, uno poetico e l'altro in prosa, abbiamo capito un po' quelle che sono le indicazioni e poi 3 tracce di testo argomentativo e 2 temi di attualità. Per chiudere, l'ultimo tema che ti faccio vedere dalle pagine dei quotidiani è legato a Milano Finanza, sono le nuove regole dell'euro digitale, con una notizia tutto sommato positiva per i negozi, spunta la clausola che protegge i commercianti, non pagheranno commissioni più alte di quelle applicate dai circuiti attuali, il testo al voto dell'Europarlamento il 23 di giugno. È tutto, Roberta, a te. E allora un'altra notizia d'agenzia che vi leggiamo tra le proposte ai maturandi per la prima prova scritta, c'è anche un brano tratto dal testo del professore Frank Fure di I confini contano, perché l'umanità deve riscoprire l'arte di tracciare frontiere, secondo appunto quanto appreso dall'ANSA. Questa è un'altra traccia che viene proposta ai maturandi 2026. Noi adesso però andiamo in pausa, ci fermiamo e poi avremo il primo dei nostri ospiti. A tra poco. Siamo tornati in studio, lo vedete, c'è un ospite con me che saluto immediatamente, l'assessore Carmelo Coppolino, assessore alla viabilità e alla Polizia Municipale del Comune di Catania. Buongiorno. Grazie, buongiorno a tutti. Allora, in giornate come questa, in una giornata come questa, ricordiamo tutti un po', no? I nostri esami di maturità, scambiavamo con l'assessore i rispettivi ricordi di quello che era sicuramente un giorno molto importante e atteso e quindi diciamo siamo tutti con questi ragazzi, no? Diciamo la verità. Assolutamente. Lo ricordo con particolare, devo dire, anche paura, perché è la parte finale di un periodo di studio importante e quindi ricordo questo momento particolarissimo. Sono passati 26 anni, quindi forse 27, il 99. Quindi... Ho la sensazione che invece i giovani di questo tempo abbiano un po' meno paura, almeno noi quando li incontriamo ci sembrano un po' meno timorosi di quanto in effetti avveniva molti anni fa, ma magari è semplicemente una capacità di celare l'emozione. Allora, con l'assessore parliamo di ben altre tematiche, anche se arriva in questo momento un'altra agenzia, così la leggo anche davanti a lei. Un altro tema degli esami, il tema proposto dai maturandi è al centro di una delle tracce. Il testo argomentativo B1 riguarda l'Assemblea Costituente con un brano tratto dal discorso di insediamento del presidente Giuseppe Saragat, secondo appunto quanto appreso dall'ANSA. E tra poco, ecco qua vediamo sempre in collegamento con il liceo scientifico Galileo Galilei le operazioni di firma che si sono evidentemente concluse, quindi tra poco gli studenti conosceranno insomma le 7 tracce. Allora, Comune di Catania e la voglia di dare delle
regole, e quando si danno delle regole nel settore appunto che concerne l'attività di somministrazione di alimenti, di bevande, di ristorazione, significa far lavorare meglio tutti. C'è un vademecum di cui possiamo parlare oggi? Sì, assolutamente. Negli ultimi mesi il nostro reparto della Polizia Nonaria, diretta dal commissario Sicali, ha fatto un ottimo lavoro, soprattutto lo fa quotidianamente, quindi non è un fatto sporadico. Certo. Lo fa grazie all'ausilio anche delle altre forze di polizia, e questo serve a dare diciamo, regole e migliorare il servizio che offrono gli esercenti alla popolazione. Questo ovviamente è evidente dal numero anche di sanzioni e verbali che sono state elevate in questi mesi. Questo ci pone alla politica un interrogativo. Evidentemente c'è disinformazione, perché non credo che ci sia da parte di tutti la volontà di creare problemi o di non seguire le regole. E quindi nasce da questa intuizione la possibilità e quindi la necessità di creare una maggiore informazione all'interno del settore. Abbiamo fatto diverse riunioni con i sindacati di categoria. Sì. E anche loro manifestavano questa esigenza, perché a volte si affidano a qualche consulente che non conosce benissimo tutta la normativa e quindi in fase di accertamento possono essere soggetti a delle sanzioni. Allora, per aiutare gli esercenti a migliorare il servizio e quindi dare una migliore qualità al consumatore, al cittadino finale, e quindi innalzare sempre di più l'asticella dei servizi resi all'interno del territorio della città di Catania, abbiamo fatto questo vademecum, dove ci sono tutte le normative di riferimento che vanno rispettate in sede di controllo. Ecco, possiamo, lungi da noi riuscire ad analizzare tutto nel dettaglio, ma possiamo dare insomma quelle che sono le linee principali di questo vademecum? Ma diciamo, non è vastissimo, ma sono alcune semplici normative, dall'esibizione della scia, dall'esibizione degli orari, se vendono alcolici, l'esibizione delle tabelle alcolemiche. Sono tutte piccoli accorgimenti che a volte non vengono attenzionati, e però comportano diverse sanzioni. In questa maniera non facciamo solo repressione e controllo, ma facciamo prevenzione, e quindi sappiamo benissimo che la prevenzione è importantissima, perché evita chiaramente agli esercenti di depauperare il loro patrimonio in sanzioni e altresì migliorare il servizio che rendono ai cittadini. Questa cosa è stata apprezzatissima da tutte le organizzazioni sindacali e tra l'altro è di facile reperimento, perché sul sito del Comune di Catania, quindi sulla pagina del Comune, si trova facilmente questo vademecum, che è composto da 3 pagine fondamentalmente. Ecco, io prima dicevo con le regole si lavora sempre meglio, no? Questo è certamente rispettandole, ma diciamolo nell'interesse degli esercenti, ma nell'interesse degli avventori, no? Dei cittadini, dei turisti, di chi si trova lì, anche perché, Assessore, mentre al nord Italia si assiste a una sorta di depauperamento delle attività che riguardano proprio questo settore, diversamente al sud Italia, in Sicilia, a Catania, leggevo anche a Palermo, è florida, no? L'attività commerciale in questo settore, bar, la ristorazione, sono un fiore all'occhiello. Assolutamente, poi è stata talmente apprezzata questa attività che diversi sindaci e assessori di altri comuni del territorio siciliano ci hanno contattato chiedendoci se potevano adottare la stessa iniziativa, perché sostanzialmente le normative sono sempre le stesse, e quindi se potessero, diciamo, prendere il nostro vademecum e usarlo nei loro comuni di riferimento. Questo ci inorgoglisce, perché diventiamo capofila su questo tipo di iniziativa. Naturalmente nel creare questo vademecum vi siete interfacciati, no? Anche con le organizzazioni, quindi anche con FIPE, Confcommercio. Tutte le organizzazioni sindacali sono state coinvolte. Durante la giornata di presentazione al Palazzo Municipale sono state coinvolte, e devo dire con grande piacere era presente anche l'Ispettorato del Lavoro, che ha confermato la bontà dell'iniziativa, e anzi altre organizzazioni hanno dato ulteriori spunti per renderlo sempre più preciso e più chiaro, più leggibile.
Ecco, un settore importante, un tassello importante è certamente la sicurezza, no? Sui luoghi di lavoro, e in un settore come questo, aperto al pubblico, diventa fondamentale. Ma infatti i controlli poi non li fa solo la polizia locale, lo fanno, è un controllo interforze, intervengono altri attori in questo tipo di task force, quindi i controlli sono a 360 gradi, e quindi per gli esercenti, diciamo, diventa fondamentale avere chiaro tutto quello che c'è da fare per dare un servizio migliore e non andare incontro a sanzioni. C'è qualche regola particolare per quanto concerne le emissioni sonore, quindi gli orari, Anche questo è stato, di emissione? anche questo è stato oggetto di discussione, in centro storico ci sono stati in questi giorni diversi problemi relativi a qualche locale che metteva musica alta fino a tarda notte, però chiaramente il corpo della polizia locale, su sollecitazione dei residenti, è sempre pronto a intervenire per cercare di fare rispettare le regole. Ora viene l'estate e quindi sui lidi è molto importante anche rispettare questo tipo di osservanze. Ecco, mi domandavo, Assessore, c'è una diversificazione tra quanto prescritto ovviamente per le attività che fanno parte del cuore della città, la Movida, e diversamente rispetto magari alle periferie della città, alle zone meno centrali? No, la normativa è uguale. Assolutamente uguale. E poi c'è un nodo molto importante che è caro certamente anche ai genitori che pensano i propri figli all'interno, no, della grande attività della Movida, la somministrazione degli alcolici. Ecco, lì grande attenzione, immagino, e speriamo tutti. Massima attenzione, là poi sta anche al buon senso. Io dico sempre, non ci può essere un agente di polizia ogni locale, no, però l'esercente è tenuto a non distribuire alcol ai minori. Assolutamente, non è una cosa prevista, e auspichiamo che ci sia buon senso nel rispetto delle regole per tutti, soprattutto questi ragazzi. Allora, che stagione ci dobbiamo aspettare per Catania e non solo per la sua Movida da questo punto di vista? Siete molto ottimisti, anche perché insomma regolamentare un settore così importante è già certamente un impegno non da poco. Assolutamente, siamo ottimisti, la città è una città viva, la conosciamo tutti, il nostro corpo di polizia locale è sempre sul territorio, sempre attivo, quindi abbiamo fatto durante l'inverno dei servizi chiamati Movida, dove siamo stati presenti tutti i fine settimana in centro storico. Ora chiaramente l'attenzione si sposta di più sul litorale. Benissimo, allora Assessore, noi finiamo qua il nostro incontro di oggi. Io naturalmente le auguro un buon lavoro, e prima di fermarci per una pausa che ci porterà a sentire le previsioni del tempo, se lei ha piacere resti un attimo con noi. Andiamo dal nostro Edoardo Sergi, le tracce sono ovviamente uscite, anche se poi noi, Edoardo, restituiscimi prima possibile linea, abbiamo anche delle notizie d'agenzia da dare al nostro pubblico. A te. Ok Roberta, proverò ad essere velocissimo. Noi abbiamo qua l'esame di maturità del 2026 di quest'anno, e allora andiamo ad elencare le tracce se tu sei d'accordo. Le hai già dette molte tu. Nella proposta 1 abbiamo Pavese con Passerò per Piazza di Spagna. Poi abbiamo nella proposta A2 Brancati con I Piaceri, ma questi già li avevi detti tu. Allora io andrei alla proposta B1 con l'unica proposta che insomma avevamo intuito, che è quella dell'Assemblea Costituente del 46. Quest'anno si celebrano gli 80 anni col discorso appunto di Saragat, che me l'hai detto già prima tu. Poi abbiamo nella proposta B2, queste ancora non sono uscite, sono un po' esclusive se così possiamo dirle, da un testo tratto da Piero Bianucci, scusate, te lo dico con parole tue, la scienza di scrivere per farsi capire. E poi abbiamo nella proposta B3 appunto Frank Furedi, ma già l'hai detto tu, e I confini contano, perché l'umanità deve scoprire l'arte di tracciare frontiere, e anche questo era un po' nell'aria, no? Poi andiamo con la proposta C1 e C2 a chiudere, quindi il microfono, Edoardo, ti serve il microfono? Sì, scusa, è che okay. Lo so, è che sono, diciamo, con questi fogli. Lo capisco, però ti serve il microfono. Hai ragione. Abbiamo Mario Calabresi con Alzarsi all'alba, e poi l'ultimo testo, ora un po' mi sono perso qui, con i fogli, è il testo C1, eccolo qua, che anche questo ne era uscito. Abbiamo un testo tratto da Wenk Huseman, Funzioni a meraviglia, da Internazionale, anno 33 del 23 gennaio del 2016. Insomma, ora lo andiamo a approfondire, però
Intanto ti restituisco le linee, ma queste sono... Ecco, mi ha restituito la linea, insomma queste sono le tracce, io non so, Assessore, quante di queste soddisferanno le aspettative degli studenti, insomma questo magari lo capiremo con i commenti che raccoglieremo certamente durante la nostra giornata di oggi. Prima della pausa i carabinieri della compagnia di Taormina hanno arrestato una terza persona nell'ambito delle indagini sull'uccisione del pensionato incensurato di 66 anni, Giuseppe Florio, vedovo, il cui cadavere avvolto in un lenzuolo e sacchi di plastica è stato abbandonato, lo ricordiamo, nelle campagne di Castiglione di Sicilia, dove è stato trovato il 26 aprile. È una 53enne originaria di Sesto San Giovanni, ma residente a Vercelli. Altri particolari ovviamente nei nostri telegiornali. Pausa, grazie ancora all'assessore Coppolino. Andiamo a guardare il meteo e torniamo. Ben trovati da Clara Ventura di Trebi Meteo. Ci attende un giovedì inizialmente stabile ed assolato sul nostro territorio, ma segnaliamo poi isolati temporali di calore sulle zone montuose. Diamo uno sguardo in Sicilia. Qui l'alta pressione dominerà la scena meteorologica. Possiamo notare dalla grafica ampie zone di sereno con temperature massime diurne non eccessivamente elevate. Infatti queste saranno in generale comprese fra i 29 e i 33 gradi. E per quanto riguarda la giornata di venerdì non cambia lo scenario meteorologico. Domina ancora l'alta pressione su tutta la Sicilia. Questa infatti garantirà un contesto di assoluta stabilità atmosferica, sole protagonista con cieli sereni e tersi per l'intera giornata. Le temperature massime diurne non subiranno particolari variazioni. Dettagli in merito sulla nuova app di Trebi Meteo. Grazie per le previsioni del tempo, devo dire che sono un ottimo gancio per l'argomento di cui parleremo tra pochissimo con il nostro ospite, che è il professore Martino Ruggeri, direttore dell'unità operativa complessa della pediatria della clinica pediatrica al Policlinico Rodolico. Buongiorno, buongiorno professore. A voi. Allora, il tempo significa temperature che salgono, tutti al mare, anche i bambini. Come ci comportiamo, come ci dobbiamo comportare con i nostri figli? Sono regole che generalmente le persone conoscono abbastanza bene, però ci sono alcune cose che probabilmente vanno un po' più raffinate. La prima è sicuramente ricordarsi che i bambini vivono in libertà in questo momento, in questo periodo dell'anno, e soprattutto poi se vanno al mare o in altri posti, anche in montagna. Questo significa che bisogna stare attenti alle ore nelle quali li si espone comunque al calore. La temperatura aumenta soprattutto nelle nostre zone e quindi evitare comunque la fascia oraria, che è quella veramente più calda, dalle 11 sicuramente del mattino alle 16 è la fascia più calda, quindi prediligere le altre, poi cercare di vestirli in maniera adeguata, quindi con vestiti leggeri, con i quali naturali magari, perfetto, che possono traspirare, sicuramente preferire colori chiari e poi stare molto attenti a che loro. Allora, qual è il problema vero? Se sono molto piccoli, ma anche se sono un po' più grandi, la superficie corporea rispetto a noi ovviamente è ridotta, quindi loro traspirano di meno. Questo è un problema molto importante. Noi siamo molto più esposti e riusciamo ad eliminare col sudore, riusciamo a termoregolare bene. Loro hanno questo problema, che è quello della superficie, poi il fatto che ancora, soprattutto nelle fasce d'età molto piccole, il sistema di autoregolazione della temperatura non funziona, cioè una cosa che si assesta nel tempo, quindi il calore, certamente il calore eccessivo, colpisce maggiormente loro e si possono avere innalzamenti di temperature e disidratazione. Questi sono i due grandi meccanismi, quindi idratarli sicuramente. Come possiamo prevenire tutto quello che può accadere? Bisogna idratarli, bisogna alimentarli bene, bisogna sicuramente alimentarli con pasti leggeri, preferire ad esempio un pasto unico, ma soprattutto privilegiare la frutta, le verdure e in questo caso privilegiarle evitando un po' la cottura ad esempio delle verdure, dare verdure fresche perché contengono tante sostanze, li idratano bene, contengono acqua, contengono tantissimi sali minerali e anche le vitamine che servono. Idratarli, evitare ad esempio le bevande gassose, ma prediligere quelle naturali. Se si deve dare qualche bevanda arricchita, quindi significa succhi di frutta, prediligere ancora una volta quelli, lo so che è un po' complicato, non tutte le famiglie possono permetterselo, ma quelli preparati in casa, quindi tendere sempre ad evitare tutte quelle che sono le bevande esterne e poi naturalmente cercare di abbandonare completamente
completamente gli altri tipi di bevande che sono tutte psicostimolanti, che non servono certo a questo tipo di temperature che i bambini devono affrontare. E poi tutte le norme che sono quelle classiche, cioè cercare di tenerli in luoghi freschi, se si è in un posto con calore cercare di vedere se c'è una areazione che sia buona, quindi cercare. Il problema vero è che loro nel momento in cui ad esempio o vanno a mare o escono, è chiaro, si sentono liberi e quindi bisogna vegliarli molto attentamente. Ecco, stavo riflettendo proprio su questo fenomeno della sudorazione che lei ha detto, no? È chiaro che la sudorazione è un po' una salvezza, no? Una termoregolazione importante, ma i bimbi quando sono piccolissimi non sudano. È proprio quello il problema, infatti. hanno minore superficie corporea per poterlo fare e questo è ovvio, più sono piccolini minore la superficie e poi i loro meccanismi di termodispersione sono meccanismi che sono ancora, ripeto, si stanno assestando, quindi quello che per noi è una cosa fastidiosa se indossiamo degli abiti, che è la sudorazione, è un meccanismo fantastico per poterci difendere dal caldo. E a questo proposito approfitto di lei per chiedere, ma molto spesso i genitori non è che si regolino benissimo su come vestire i propri figli, a volte li vedi tutti coperti, no? Anche in situazioni, e tu dici, ma insomma alla fine questi bimbi come dobbiamo vestirli? Forse come ci vestiremmo noi? Certo, bisogna stare attenti al fatto che molte volte non ci pensiamo, loro chiaramente non lo possono fare, siamo noi responsabili di loro in alcune fasce di età addirittura interamente, bisogna stare attenti appunto come dicevamo poco fa a cercare di evitare, noi anche quando li riceviamo in clinica pediatrica o comunque li riceviamo nei nostri ambulatori, vediamo che effettivamente ci sono delle coperture multistrato alcune volte, quindi bisogna evitare, bisogna essere proprio leggeri. D'altro canto bisogna anche evitare alcune cose, l'eccesso opposto, per esempio noi vediamo alcune volte delle pratiche come in spiaggia, mettere i bambini quasi completamente nudi a contatto con la sabbia perché si crede che questa sia una cosa naturale, però ha le sue insidie, quindi bisogna anche stare attenti all'eccesso opposto che è liberarli completamente da una giusta diciamo vestizione. Vediamo il momento del bagno, professore, le famose 3 ore. Questa è una cosa importante, è un meccanismo che vale per tutti noi, vale per noi adulti, ci difendiamo un po' meglio, ma è chiaro che vale anche per i bambini soprattutto. Il problema è questo, se noi mangiamo, il momento in cui noi ingeriamo il cibo, poi passa dallo stomaco e comincia ad arrivare a tutto l'intestino, è ovvio che il nostro organismo convoglia la circolazione perché serve per l'assorbimento, per far entrare tutti i cibi, per diciamo, portarli a materiali primi, quindi gli zuccheri, distruggerli eccetera, quindi la nostra circolazione va tutta nell'apparato digerente o prevalentemente nell'apparato digerente, quindi è un momento delicatissimo del nostro diciamo essere della giornata. E allora che cosa succede? Che poiché la circolazione convoglia va verso una parte, se io la chiedo o ne chiedo l'utilizzo per un'altra, ad esempio può essere anche studiare, leggere, ma soprattutto fare movimento o immettermi in un'altra sostanza che in questo caso è l'acqua del mare, è chiaro che io cerco di portare circolazione in altri posti, allora io la porto nell'intestino, la sto portando fuori, è chiaro che il nostro organismo comincia ad avere un problema. Ecco perché bisognerebbe attendere quel giusto periodo per dare la possibilità al transito intestinale e all'assorbimento dei cibi, quindi alla digestione, alla scomposizione loro, di diciamo, attuarsi in quelle ore, dopodiché entrare in un altro ambiente o fare anche altre attività che può essere, ripeto, anche lo studio o può essere anche l'attività sportiva, quindi cercare di evitare e allontanarla nel tempo, questa è una buona pratica. Quindi insomma un po' di distanza, no? Diciamo così, sì, è serve. fondamentale. Molti dicono, beh, se ti fai il bagno immediatamente dopo aver mangiato, la digestione non è ancora cominciata. Perfetto. Sono tutte credenze o hanno un fondamento di verità? Hanno un fondamento di verità, dipende da cosa si mangia, Sì, ma questo è ovvio. certo. Se io mangio poco, piccolissime cose molto facilmente digeribili o comunque che hanno un passaggio, una scomposizione molto rapida, è ovvio che i tempi sono ridotti, Sì. però in genere, soprattutto nel pasto, quello che appunto noi consigliamo come pasto unico, comunque il pasto quello di mezzogiorno, dell'una, che poi si può fare anche alle 2, alle 3, quello è un momento un po' più delicato perché è un pasto più elaborato, richiede più tempo, quindi non è una credenza o una leggenda, bisogna, no, lo so che lei diceva questo, bisogna sottolineare che è meglio attendere.
Senta, poi però c'è anche un fatto, no? Questi bambini si sentono liberi anche di rimanere in acqua tantissimo tempo, però a un certo punto questi bimbi dall'acqua devono uscire fuori. Qual è il segnale che lei consiglia di attenzionare ai genitori? Allora, i segnali che noi consigliamo ai genitori molto spesso lo sanno, bisogna osservare molto bene le estremità. Il problema dell'acqua è chiaro, noi non è il nostro ambiente, però possiamo resistere, abbiamo la pelle che ci protegge. Quando la pelle comincia ad avere quella, come dire, ad essere attaccata un po' dall'acqua, quindi comincia ad abbattere un po' le sue difese, noi cominciamo a vedere che le estremità, quindi piedi, mani, ma anche la pelle comincia ad incresparsi un po'. Quello è il momento nel quale tutte le giunture, tutte le giunzioni tra le cellule cominciano un po' a perdere il loro effetto. Ecco, questo è uno. Poi il leggerissimo cambio di colore che bisogna percepire, che in genere è intorno alle labbra, sempre alle estremità, quello è molto importante perché il segnale che la circolazione non sta avvenendo in maniera corretta e chiaramente questo è molto più difficile perché i bimbi molto spesso non lo dicono, non lo percepiscono, sono ovviamente quei piccoli crampi, i dolori, la possibilità di non muovere interamente bene le dita, quindi bisogna avere una sorveglianza veramente stretta che è complicata. Allora andiamo a chiudere, le dico un'ultima cosa, le chiedo un'ultima cosa, quando però a un certo punto il fai da te sull'assistenza a un bambino che non si sente benissimo deve finire, bisogna andare in ospedale? Noi consigliamo sempre di fare le cose contemporaneamente. Oggi tutti siamo muniti comunque di tablet, di cellulari, un mezzo di comunicazione. L'ideale è, in genere questo viene praticato, immediatamente appena si nota una cosa, comunque chiamare le forze che devono intervenire, quindi l'ambulanza, il 113, il 100, ci sono tantissimi numeri. E poi, mentre si fa questo, praticare anche le piccole o grandi misure che possono essere, c'è un colpo di calore, stendere il bambino, alzare gli arti, cercare di portarli in un luogo più fresco, applicare delle spugnature che possono essere inizialmente di acqua tiepida e poi un po' di acqua fredda, però contemporaneamente bisogna sempre avere l'accortezza e la scaltrezza di chiamare immediatamente le persone. Anche perché andiamo incontro a una stagione molto, diciamo anche subdola negli ultimi anni. Corretto, no? molto subdola. L'ambiente purtroppo sta cambiando un poco. È assolutamente vero. Io la ringrazio, professore. Grazie a voi. E naturalmente vi ricordo che questi sono consigli preziosi che non devono mai sembrare scontati. A volte le cose, no, che sono, fanno parte del nostro patrimonio, che ci trasciniamo, che ci hanno raccontato i medici, le mamme e le nonne, sono cose da mettere sempre, da ricordarsi sempre, soprattutto quando i bimbi sono al mare a divertirsi, perché una giornata di divertimento non si trasformi in qualcos'altro. Noi a questo punto ci fermiamo, poi andremo dal nostro Edoardo Sergi che si trova davanti all'istituto, al liceo scientifico Galileo Galilei. Adesso i ragazzi sono al lavoro e faremo un po', come dire, Edoardo, tra pochissimo un recap di quelle che sono le tracce uscite. Torniamo da te e risaluto ancora il professore. Grazie. Pausa, torniamo. Ed eccoci tornati in studio, andiamo subito da Edoardo Sergi. Edoardo, e allora hai ridotto i fogli a 1, per cui devo dire che adesso è tutto un po' più comodo, e allora a te la linea, anche per capire un attimo se là fuori c'è qualcuno che aspetta. Mi sembra un po' presto perché ancora ci vogliono almeno le 6 ore, qualcuno uscirà prima, ma insomma di attesa forse ancora è presto. A te Edoardo. Esatto Roberta, no, i genitori forse non vengono più ad aspettare qua con quella trepidante attesa, ma i ragazzi hanno iniziato. Allora, se siete d'accordo, io farei un piccolo recap delle tracce che sono uscite. Noi le abbiamo dette quasi in anteprima perché anche sui siti web, devo dire, ancora non erano uscite. Quindi abbiamo la tipologia A, ovvero analisi del testo, c'è Pavese con il componimento Passero per Piazza di Spagna e Brancati con un testo tratto dai Piaceri. Per la tipologia B invece abbiamo appunto il discorso del presidente Saragat, perché quest'anno ricorrono gli 80 anni
dall'istituzione dell'Assemblea Costituente. È un brano che è appunto tratto da Te lo dico a parole tue, e poi La scienza di farsi capire, per farsi capire, del giornalista e scrittore Bianucci. E poi abbiamo un brano tratto da Frank Furedi, Confini contano. Insomma, alla fine, per la tipologia C, che è il tema di attualità, abbiamo l'articolo proposto da Internazionale della giornalista tedesca Henke Husemann, e poi la traccia di attualità, l'ultima traccia di attualità è Perché l'umanità, appunto, è Funziona a meraviglia, che appunto abbiamo detto. Io vorrei commentare proprio questo Funziona a meraviglia, perché è molto interessante, perché si parla di condividere le considerazioni dell'autrice tedesca sulla capacità umana di provare meraviglia di fronte ai fenomeni della natura. Insomma, anche questo è un tema molto interessante. Roberto, io ti racconto una cosa: fra i maturanni quest'anno c'è un personaggio dello spettacolo di eccezione, che è Pupo. Quest'anno cambierà non solo la parte scritta, che comunque è sempre uguale, ma cambieranno i voti. Domani ci sarà la parte di matematica al liceo scientifico, il latino al liceo classico, ma quello che cambia molto quest'anno è l'esame orale. Sai chi farà l'esame orale in questi giorni? No. È Enzo Ghinazzi, in arte Pupo, che quest'anno insomma si diplomerà. Lui non è riuscito a prendere il diploma e quest'anno a Roma insomma proverà a diplomarsi. Io allora ti racconterei quello che è l'esame orale di quest'anno, perché è molto complicato rispetto agli anni scorsi. Tu devi sapere che questo esame orale, insomma, ogni anno trovano una genialata nuova per cambiarlo. Quest'anno sarà forse un po' più difficile, se così possiamo dirlo. Allora, si parte con una breve riflessione sul proprio percorso scolastico, quindi lo studente non avrà più la tesina o, insomma, anche negli anni scorsi si aprivano delle buste con delle foto e lo studente doveva collegare a queste foto degli argomenti. Non ci sarà più questa cosa, si partirà da una riflessione appunto sul percorso scolastico e poi ci saranno domande su 4 materie stabilite, domande ovviamente su tutto il percorso del quinto anno, quindi insomma lo studente dovrà essere preparato su 4 materie, ma su tutto. Non sarà necessario fare collegamenti, costruire collegamenti tra tutte le discipline del quinto anno, e quest'anno una cosa importante è l'ex PTCO, cioè l'alternanza scuola-lavoro. In questo caso lo studente potrà, insomma, tramite un PowerPoint, delle slide, affrontare il proprio percorso nel corso dei 3 anni di alternanza scuola-lavoro e potrà, insomma, elencare quelle che sono state le opportunità fornite da questo progetto. Chi è stato ammesso all'esame con 6 quest'anno, con 6 in condotta, dovrà insomma integrare con un elaborato sulla cittadinanza attiva e solidale. L'orale appunto vale 20 punti e l'ultima novità si riprende un po' da quello che è successo l'anno scorso. Non so se ti ricordi, molti studenti per protesta non hanno voluto sostenere l'esame orale, hanno fatto scena muta appositamente, un po' perché volevano protestare, essere contro quello che è il sistema scolastico italiano. Quest'anno il ministro Valditara ha deciso che non si potrà più fare. Ovviamente va un po' diviso quello che è un'impreparazione dal punto di vista, cioè se uno studente non sa rispondere alle domande e fa scena muta è un discorso, mentre chi non vorrà proprio fare l'orale sarà bocciato. L'anno scorso non succedeva questo perché a raggiungimento del punteggio lo studente poteva benissimo decidere di uscire magari con un voto inferiore, però non sostenere l'orale proprio per una protesta. Quest'anno non si potrà più fare. Il ministro Valditara è stato netto su questo e ha detto insomma quest'anno l'orale si fa. Cambia tutto perché negli anni abbiamo visto, ripeto, tantissimi cambiamenti. Prima c'era la cosiddetta tesina, non so tu come l'hai fatto l'esame di maturità, poi insomma c'è stata questa busta, però ogni anno cambia qualcosa. Allora, io l'ho fatto tanti anni fa, c'erano ancora i 60, il 60-60esimi, e ovviamente da lì, da quegli anni lontanissimi, gli esami sono veramente cambiati tanto. Edoardo, grazie, sei stato bravissimo, ci hai spiegato un po' tutto e naturalmente ricordiamo che in palio, insomma, non stiamo parlando di un quiz, ma oggi naturalmente i 20 punti potrebbero essere appannaggio ovviamente per comporre poi il voto finale di chi eseguirà al top questa prima prova e così anche per l'altra prova scritta. Allora Edoardo, io ti ringrazio per questo collegamento, ti salutiamo e naturalmente noi continuiamo con quello che è il momento di quest'ora, ovvero la necessità di conoscere come andrà per tutti i segni zodiacali oggi, il nostro oroscopo, eccolo qua.
Buongiorno ai 12, oggi lunedì la Luna e il Leone congiunta a Venere, le signore dello zodiaco si abbracciano e si allenano contro Plutone. Cosa succede nello zodiaco? Ariete, per voi oggi Luna e Venere sono totalmente dalla vostra parte, ma siete anche alla distanza giusta per godere delle grazie di Plutone, quindi oggi in amore siete di nuovo tornati a essere invincibili. Toro, per voi la giornata oggi è un po' complicata, Venere è il vostro pianeta ed è in una posizione di forte quadratura alleata con la Luna. Oggi ripiombate un po' nell'incertezza, ci penserà però il vostro Marte a rendervi stabili, sereni e sicuri. Gemelli, per voi oggi la giornata è piena di novità, di attrazione e di tante novità. Nettuno però comincia a bisticciare col Sole e a insinuare qualche dubbio. Avete una curiosità di sapere come la vostra immagine di voi stessi viene recepita da qualcuno. Cancro, la vostra giornata oggi è decisamente scoppiettante, la Luna si abbraccia alla bella Venere e insieme combattono Plutone. Oggi non volete ostacoli e sarete disposti a tutto pur di eliminare determinati problemi. Leone, per voi è una splendida giornata con le signore dello zodiaco che si abbracciano. Luna e Venere nei vostri gradi vi restituiscono proprio l'amore, mettono a tacere le confusioni e danno una nuova intesa familiare ed esistenziale. Vergine, per voi la giornata oggi è piena di forza e di energia e con un amore che sembra essere sempre più vicino e sempre meno distante il tempo d'attesa che vi porta a un risultato di coppia apprezzabile per entrambi le parti. Bilancia, per voi oggi è una giornata molto favorevole. Luna e Venere combattono un po' le oscurità di Plutone e finalmente la Bilancia riesce a fare chiarezza su alcune dinamiche importanti. Scorpione, opposizione di Marte e quadratura di Luna e Venere contro il vostro pianeta Plutone. E oggi il vostro oroscopo è un po' un guazzabuio di emozioni che fanno su e giù. Sagittario, stupenda giornata per voi, Luna e Venere intrigono, sono meravigliosamente alleate e la vostra distanza da Plutone vi favorisce non poco. Da ora in poi potrete creare un nuovo progetto d'amore. Capricorno, i bisticci planetari di oggi non vi riguardano molto, non fosse altro perché dopo aver fatto fronte a tutta una serie di problematiche, ora state a guardare come si comporteranno gli altri con voi. Acquario, oggi è una giornata molto particolare, tutto verte di nuovo nell'amore. Alcuni di voi dovranno scoprire il perché non si riescono a lasciare andare ad una storia d'amore nuova, gli altri invece avranno un vero e proprio colpo di fulmine. Pesci, giornata che vi fa sorridere, un guazzabuglio di amore e di emozioni che fanno su e giù e voi ben contenti di leggerle e di farvene attraversare. E grazie a Marco Amato per il suo oroscopo. Allora, chiudere Marco Carli. Andiamo, Roberta, Sì. a guardare un po' notizie di sport che arrivano dall'Italia e dal mondo. Andiamo sul sito della Gazzetta.it perché in casa italiana c'è il caos del Milan, non sono arrivati direttore tecnico e direttore sportivo, Croce, non in molti lo conoscono, ma ha fatto molto bene in Germania. C'è però l'allenatore che è Amorim, ma insomma è chiaro che i rossoneri sono indietro. Per quanto riguarda invece il campionato del mondo, c'è stata una partita degna di questo nome, almeno per il nome delle due contendenti, cioè Inghilterra e Croazia. 4-2 il risultato finale per gli inglesi e poi la Colombia ha vinto con l'Uzbekistan, il Portogallo di Ronaldo ha pareggiato con il Congo ieri sera e il Ghana ha battuto il Panama con il punteggio di 1-0. Chiaramente leggere appunto alcuni nomi fa sempre più male considerando che l'Italia non c'è. Grazie Marco naturalmente, salutiamo anche Marco Carli, salutiamo il pubblico che ci ha seguito. Buongiorno Sicilia, tornerà domattina alle 8.